Musica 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sinistra, diventa, tieni bene e destra, vai, 80. Calma, destra, 2, chiudi, vai, 60. Ritarda bene, destra, 2, chiudi, 30, sinistra, 1, gira, 30. Destra, 4, 2, tempi, corti, tieni, vai, 80 vista, vedi, tornante sinistro. Trenta, tornante destro, cala. In taglia destra e sinistra, tieni, per 70 destri. Vedi bene, mezzo, tornante sinistro. In calma, sinistra, lunga, lunga, lunga. Vedi bene, tornante destro, leva. Vai, 60. Sinistra, 5, più, più, tieni. Per molta calma, destra, 5, lunga. Diventa 4, chiude, secca. In sinistra, per destra, in sinistra, 3, in destra, lunga, vai, 20. Calma, sinistra, 3, taglia. Per destra, 4, meno, tieni, vai, 30. Sinistra, 30, calma, sinistra, 2, chiudi, vai, 90 vista. Alla morta, molta calma, prendi corda, destra, 3, meno, meno, gira, vai, 90. Tornante sinistro. A vista, 70. Al palo, coraggio, destra, 5, più, più, veloce, lunga, vai, 80. Vedi, tornante destro, ritorna, 50. Tornante sinistro. 20, taglia, mezzo tornante destro, vai. 27, taglia, mezzo tornante. Grazie a tutti.